se ti ricordi avevo cominciato una storia davvero strana narra di scavi, regina della caccia sai che ti dico? te la racconto dopo devi essere pronto non è pronto non so nascuta non so nascuta non sono pronto Qui, prendi questa Quasi pronto Disponibile Qui, prendi questa Qui, prendi questa Quasi pronto Che ne dici? Stai migliorando Qui, prendi questa